La curiosità è importante, quanti anni? 19 18 Quindi 19 e 18 Studiare non se ne parla No, vabbè, adesso leggeranno Mettiniamoci con i petardi e continuiamo così, vabbè? Ecco lì là Ma lui aveva la maglietta bella, eh? Perché dicevi? No, perché è in tinta col personaggio di cui parlavi tu Ah sì? L'hai apostrofato da magliettina rosa e molto... vabbè Fai vedere, magliettina, attenzione Ho creato, ho creato Ho fatto po' magliettina Sono indimenti... Vabbè, vabbè Bene Vincono La prima edizione, Fabrizio, di questo contest Sono venuti col motorino e vanno via Sempre col motorino ma si devono portare due TV e le CD 40 pollici Io non so come faranno La cosa bella è giossificarli quando torneranno a casa Dire, papà, sono uscito e torno a vostri televisori Attenzione lì con il primo Game Contest di quest'anno Savarino, Vincenzo e Rossi Gianluca E vai! Davanti! Savarino, Francesco Davanti! Savarino, Francesco Rossi, Gianluca Che hanno quanti anni? 17 anni 17 anni 17 anni 17 anni Brazza torta l'agricoltura per il calcio valilla Eccoli qua Ancora 17 anni Fabrizio Eccoli qua Allora Un sorriso Ok Chiaramente in teoria si dovrebbe tirare su il premio Ma non è un rischio che gli facciamo correre Ragazzi Stupendo Questo è il podio Ragazzi in bocca al lupo un applauso a tutti quanti Molto bella Hanno preso parte a colori quali fino alla fine ci sono arrivati 34 anni in due Un po' di ricordo tutti quanti Facciamo la canzone insieme per il podio Podio Un po' podio Un po' podio Un po' podio Ciao Vieni con noi Vieni con noi Vieni con noi Amici Complimenti ragazzi Quattro persone Viva E bravi ragazzi Viva il calcio valilla sempre Bene Allora Io a questo punto volevo solo ricordarvi che Guido da Lombruna vuole consegnare a te Fabrizio Io non so Dieni qua Ufficialmente l'orologio L'orologio alla stampa Il pallone ufficiale della manifestazione E il ringraziamento Lui è il direttore quello che ci ha ospitato in questa grande marketing stampa Quindi Non glielo ho detto prima se no sti numeri li faceva prima Benissimo E funziona Due parole a tua permessità